E' il cuore della notte, non tutti dormono gli susbono il mondo. SONO IL CONTRE! NOOOOOO! PIN! AHAHAHA! Quest'anno, l'Uomo Nero è tornato per Halloween. Per fare cosa? Summer Halloween! Mi raccomando, sta a tenta stanotte! Ho un hotel, ho questo c'estule tuo valore, il tutto è qui è Halloween questo è Halloween, questo è Halloween ne Panico, panico, il tutto è questo è Halloween, questo è Halloween Halloween, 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 Halloween Summer on